Ero rimasta solo io a fare i conti con questo dolore che aveva messo radici così profonde in me da non riuscire più a fingere di non sentire quel vuoto che sembrava aver preso il posto del cuore che tuttavia continuava a battere ostinato nel mio petto. Credevo che il mio cuore fosse infrangibile, che niente lo avrebbe scalfito ancora. Ed invece, eccolo qui, sanguina. Ed io non posso fare altro che cercare di seppellire questo dolore. Cercare di seppellire il mio amore per lui. Sapevo che non l'avresti fatto. Sussultai a quella voce, voltandomi nel buio, appoggiato alla parete con le mani nelle tasche del giubbotto di pelle. Consapevole che il dolore non era mai andato via. L'amore non era mai andato via. Ti odio! Ti amo, avrei voluto dire. Ti odio così tanto! Dissi ancora, in un sussurro. Si mosse silenzioso, avvicinandosi a me. La luna illuminò metà del suo viso. No, non è vero. Disse guardandomi. Sì, invece. Mentì ancora, mentre poggiava la sua mano sulla mia guancia. Ci ho provato anch'io. E guarda come ci ha ridotto! Mi strinsi nelle spalle. Se solo tu riuscissi a capire quanto ti amo. Chiusi gli occhi a quelle parole. Ti amo così tanto che mi consuma. La verità è che hai paura.